Arrestato dai carabinieri nella zona industriale di Coleferro, in provincia di Roma, un 31enne originario di Gorga, noto alle forze dell'ordine, con l'accusa di resistenza pubblico ufficiale. I carabinieri hanno fermato l'uomo mentre girava con la sua automobile sotto l'effetto dell'alcol. Alla vista del posto di blocco, il 31enne è scappato, causando un pericoloso inseguimento lungo le vie di Coleferro, concludendosi poi a segni. L'uomo si è rifiutato di sottoporsi sia agli accertamenti per verificare l'assunzione di alcolici, sia a quella per l'assunzione di droga. La patente di guida gli è stata immediatamente ritirata e l'auto sequestrata.